ciao a tutti per fare l'insalata di cavolo cappuccio servono veramente pochi ingredienti dopo aver tagliato il cavolo l'ho schiacciato un po con le mani per ammorbidirlo un po e poi lo metto in una ciotola aggiungo anche la barbabietola già cotta e una carota tagliata julienne un po di sale dell'erba cipollina all'inizio metto solo 3 cucchiai di aceto di mele poi man mano aggiungerò altro abbondante olio extravergine d'oliva e non mi rimane nient'altro che mischiare bene aggiungo altro sale perché gli ingredienti che sono dentro sono abbastanza dolci e metto anche gli ultimi cucchiai di aceto di mele continuo a mischiare ed è pronto se lo lasciate riposare è ancora più buono ciao alla prossima Grazie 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 Grazie